in collaborazione con Glam Vision e Ottima Trento. Tragedia in quota, un escursionista scivola e precipita per oltre 50 metri, un 32enne è morto sul lago Rai e diversi altri incidenti sulle montagne. Il mondo del tamburello e la Val di Non piangono l'improvvisa scomparsa di Federico Gasperetti. Nella sua carriera ha vinto tanti scudetti e anche trofei internazionali. Bidoni antiorso, il ritardo della provincia e i pochi finanziamenti. In Val di Sole con 200.000 euro ne sono stati sostituiti 90 su 400. Ciccolini, cambiarli tutti, dateci i soldi. Il cuore diceva resta, ma la ragione ha prevalso. Dopo 46 anni Rita e Bruno salutano il rifugio Berti e si tolgono qualche sassolino. Ci sentiamo comunque figli di queste crode. L'altra montagna. Perché in Italia non utilizziamo lo spray antiorso? Una domanda diffusa che lascia molti perplessi, ma c'è una risposta. Ottima Trento, dal 1997, consulenza, ricerca e formazione. Il nostro impegno, la tua crescita costante. Ottimatrento.it